Buongiorno, quando il cielo è terso niente sembra terso intorno Buongiorno, anche la mia autostima salirà alla cima e intanto ti preparo il caffè E penso che stiamo ad affannarci per poi non saziarci mai Crediamo nei progressi poco in noi stessi e intanto ti porto il caffè Buongiorno, sì E vivere la realtà ci chiede sempre troppi sforzi Ma voglio credere cambierà e questo è quello che ho da dirti E' bello pensare che sarai con me ad ogni salita Ti devo tutto quanto ed oggi è il primo giorno della nostra vita E non sai che fortuna Trovare parcheggio a Roma E non sai che fortuna Bella, eh Già messaggi dai con tutti questi complimenti La chiesa è bellissima però se ho fatto il Duma Limoni si sono lasciati tutti Come chiesa? Eh, senti, ragazzi Dove la piene nel mondo, guarda, facciata Ma dove l'ha fatto? E' triste sto pensando No, sono serissima, vorrebbe non malare fuori Ho qualcosa per cui, scusami È bello Vai, è su di lei E' pronto se serve Ecco, grazie signora, sì, sì, gentilissima Stavo chiamando infatti C'è sto occhio che si ammoscia Guardi, sua figlia, papà La raccomandazione è Andrea, papà Dunque, Andrea, mi raccomando di trattarla bene Assolutamente Altrimenti la riporto a casa Me la riprendo e la riporto a casa Ok Tu saresti la? Sorella della sposa Bene, cosa diciamo? Allora, io vi auguro tutto il meglio possibile immaginabile Una vita felice insieme E poi spero di trovare anch'io un cognato come il mio Anzi, un marito come il mio cognato, mi sono sbagliata Se vuoi rifà? No Grazie Vai, ti avvicini, vai, gioco con questo vestito così Bella Guarda, guarda i rigami così, capito? Si, esco sul volto Prendilo dal basso, su, su, guardalo brava Così, rimetti giù, toccalo su, in alto, con le mani Sul volto, eh, Francesco Non mi fa far tardi, ti prego Che qua tardi tu, non tardo io Brava, tu così, eh Vai, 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 vai Di me che non è finito, rimanete ragazzi Vai, vai Andrea, noi siamo pronte E tu, eccoci Eccoci No, no, no Io cosa ho messo anche la trigo? Che si ingrassano Tocca, non guarda a me È importante Così E adesso perlomeno i guardi Grande, così E scendi giù adesso, piano piano vai Per cento volte, su e giù, su e giù Vai Ora ci vestiamo Ciao Tu saresti la? Testimone Bene Della sposa Cosa diciamo a questa ragazza? Le parole, difficile farle uscire, augurissimi dal più profondo del cuore proprio Ecco Uno, due, tre Noi firmiamo, eh Muovi le mani, sorella Oh, signora, devi scherzare Guarda Adesso Bellissima, bellissima Vi voglio un bene esagerato E avete coronato il vostro sogno Che portate avanti da dieci anni Tanti, tanti auguri A te e Andrea Mamma, ecco Andrea, cosa ci diciamo? Fai la battuta Andrea Andrea, pur caldas Se no non saresti te La socera è sempre la number one Andai Uno, due, tre, vai Aaaaaaah Brega così Adesso guarda me Guardate me No, normale La mano Metti a posto, bravo Aspetta, eh Vai a dar un bacino Perfetto Grazie Grazie a tutti Due, vai Aaaaaaah Aaaaaaah Uno, due, tre Vai Aaaaaaah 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 Vai piano piano Pallo scendere Giù, giù, giù Sobri Tu sei tre le toni che baciano il papà Vai Vai Tu sei tre le toni che baciano il papà Vai E' ancora lì Bravi Io non mi posso togliere il trucco Aspetta papà che c'è il bacio mio Allora Lo stesso vestito di 40 anni fa di mia madre Divino Lo adoro Grazie a tutti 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 A te lo sguardo verso di me Bravo Cioè me l'hai fatto Ammazzo Come stai? Vai Prendilo Mettilo giù Vai Vai Giù Eccolo Guardalo Vai Bello Bello Ottimo 3 2 1 1 2 3 2 3 2 3 2 3 3 3 4 4 5 5 6 7 7 7 7 8 8 9 10 9 10 10 10 11 11 12 11 11 12 15 15 15 16 16 16 16 16 19 19 19 20 20 20 è un bellissimo ragazzo è il migliore figlio che io abbia potuto concepire bene senti glielo facciamo un augurio certo auguri e speriamo che arrivi subito un figlio maschio che le altre sono femmine le due nipotine di e bello da mamma bellissimo bacino ecco padre bene mazza già sei bello oggi sei ancora più bello vai sorella i dati guardate voi due ragazzi come lo vedi bene ok ok quindi da così si si vai vai dal bacino sulla guancia mai ok carmine chiudiamo la porta la carmine mi stanno aspettate una cosa interno c'è tanto non ci sente nessuno e sto io non vede nessuno ma sta amico che si è sposa che ma che io volevo dire ma che io lo faccio amico che si è sposa ma che io volevo dire sono sempre meglio quelli che se ne vanno hai capito dai bello guarda lui ecco il caldas day il caldas day 1 2 e 3 andrea è molto diciamo a sto fratello che si sposa tanti auguri fratello mio guardalo non piangere ok guardare alas storico storico siamo noi 3 però vuoi usermi sul mezzo ma manca la sposa vabbè ma perché c'è sposa ragazzi ragazzi dicci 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 dobbiamo fare qualcosa ragazzi siamo pronti a passato matrimonio motore azione jack sincronizzati senti su le mani bella cosa andrea vai sulle mani fatti pure io se non mi ricorda 120 vai vai papà saluta bene è un video ha un video allora io sono contentissima che oggi si sposa mio fratello è un giorno importante e lui è il primo della famiglia che si sposa quindi per noi è una grande gioia un grande insomma entusiasmo e spero che arriverà ben presto anche il mio momento da che sta uscendo mio fratello è bravo mamma vai da bacetta a sto figlio sulla guancia bello da mamma ragazzi cominciate a camminare mettete questi occhiali vai occhiali occhiali vai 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 belli di casa e me però abbiamo qua di qua vai 1 2 e 3 eccoci mi raccomando fammi una bella ripresa che questo è un giorno speciale me lo voglio ricordare tutta la vita è un giorno speciale Grazie a tutti. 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 Tiriamolo giù, vai, grazie. Ah, vadanna quanto sei bella, cavolo. Vai papà, quando vuoi. E l'aiuta a scendere a sua figlia. Ok, giri verso papà, un po' più di profilo. Vai, metti il velo adesso, vai. Lasciate entrare, vai. Bene, Francesco, pronto? Bene. Al centro, vai. Vai. Vieni, sposa. Venite, venite, venite. Calca. Grazie a tutti. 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 e a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. i venali. un bacio. un bacio. un bacio. ok bacio. a tutti. un bacio. un bacio. più avanti. a tutti. guarda. a tutti. a tutti. venite. vai. vai vai. a tutti. a tutti. vicini. . . . . . . . . . un bacio. . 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 Alleluia, Alleluia Alleluia, Alleluia Alleluia, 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 alleluia. Roma, 4 luglio 2021. Andrea e Silvia, marito e nonno. Il respiro questo posto non ci voglio ignorare. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Bacio ragazzi Bacio Grazie Grazie a tutti Vai così ok Grazie a tutti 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 Dove tagliate Guardate Bacetto Guardate dove tagliate Guardate dove tagliate vai Giù Ok così Datevi un bacio Vai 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 tranquillo Allora Dai metti il dito Metti il dito Davanti No che bello Oh Metti il dito Vai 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 ancora Ancora Vai Vai verso la tua moglie Vai andrei a me Grazie a te Bacio vai Bacio vai Bicchieri vicini Bacio così Un applauso spontaneo Ragazzi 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 da questa parte Arrivo Grazie E mi aiuto Hai piaciuto Applausi per questo video Fantastico Grazie Io Andrea Accolgo te Silvia come mia sposa Con la grazia di Cristo Prometto di esserti fedele sempre Nella gioia e nel dolore Nella salute e nella malattia E diamo a te D'onorarti tutti i giorni della mia vita Io Silvia Accolgo te Andrea Come mio sposo La grazia di Cristo Prometto di esserti fedele sempre Nella gioia e nel dolore Nella salute e nella malattia E diamo a te Ed onorarti tutti i giorni della mia vita Grazie a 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 tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.